5, 4, 3, 2, 1, vai! 50, destra 3, gira poco! In finistra 4 più sì! 40, destra 4 più, in sinistra 4 più! 70, occhio, sinistra 2, gira sì! Destra 3 più, 3 tempi apre! 3 tempi apre! 150, entrata a sinistra barriera! Belle larghe tu, vai! Sinistra 3, 10, destra 3, chiude e apre! Due tempi! 70 a sinistri! Al cartello, sinistra 4, 20! Occhio, destra 2, apre! Occhio, destra 2, apre! 20! Sinistra 4 meno, gira, apre lunga, lasciala! Gira, apre lunga, lasciala! 50 a destra, 50 a destra, invito! Occhio, sinistra 2, no! Destra 3, apre, lasciala! 30! Destra 3, chiude e apre, taglia! Sinistra 3, apre! 100! Sinistra 4 meno, mossa! 10! E sacrifica per barriera, entrata a sinistra! Occhio! 30 a sinistri! Destra 4 meno, due tempi! 30! Sinistra 3, più mossa! 30! E occhio, destra 2! Occhio, destra 2! 20! Sinistra e destra 3, apre! Sinistra e destra 3, apre! 30! Sinistra 3 meno, apre! Per destra e sinistra, taglia! Destra e sinistra, taglia! 70 a destra, ritarda! Per destra 4, meno meno, invito! Sinistra 2, apre lunga, due tempi! 100! Destra 3, occhio! 20! Sinistra 4 meno, sì! 10! Destra 3 più, sacrifica! Sinistra 3, due tempi, apre! Sì! Due tempi, apre! Sì! 10! Destra 3 più, chiude, apre la seconda! Chiude, apre la seconda! 70! Sinistra 4, taglia! Sinistra 5, taglia! Destra 4, taglia! Sacrifica! Destra 4 meno! In sinistra 4, meno, taglia! Sacrifica! In sinistra 4, meno, taglia! Stai a sinistra, per barriera! 50! E sinistra 5! 40! Sinistra 4, meno meno! Lunga, due tempi! 10! Destra 3, meno! Due tempi, corta! Occhio! Per sinistra 3! 10! Destra 4, meno, taglia! 20! Destra più, taglia! 40! Sinistra 5, 40! Sinistra 3, meno meno, mossa! Occhio in uscita, occhio in uscita! Per destra 3, apre sì! 20! Sinistra 3 più, ritarda molto! Chiude 2, chiude 2! Destra 3, due tempi, apre! 20! 20! Sinistra 3! In attenzione, destra 2! In sinistra 1! Sinistra e destra 3! Tre tempi, alla roccia chiude! Alla roccia chiude! Sinistra 3! Sinistra 3, apre sì! 100! Sul 2, attenzione! Stai a sinistra, bivio! Destra 1, leva! Lunga! 20! Sinistra 4, meno! Tre tempi lunga! Chiude 3! Chiude 3! E sacrifica a destra 3, meno! Sacrifica a destra 3, meno! 200 sinistri! Sinistra 3 più, 20! Destra 3! Due tempi, apre sul dosso e scende! E attenzione! Sinistra 4, stai a larga! Chiude il cancello! Chiude il cancello! Lascia la, taglia 30! E in attenzione! Destra 3, meno! Frena! Frena! Sacrifica 10 per sinistra 3! E destra 3, apre! Sinistra 3, meno! Ritarda e chiude! Ritarda e chiude! Per destra 3, apre no! Per destra 3, apre no! Sinistra 4, meno! Taglia! 20! Ritarda! Destra e sinistra 2! Due tempi, apre! Venti! Destra 4, meno! Lasciala! Destra 4, meno! Lasciala! 70! Destra rimosso! Sinistra 4, per invito! Destra 3, più sul dosso! Destra 3, più sul dosso! 40! Sinistri! Ritarda l'albero! E cartello sinistra 3, meno! Sinistra 3, meno! Venti! Sinistra 4, meno! Apre! Taglia! 30! Sul dosso! Attenzione! Sacchifica e frena! Sconnesso! Destra 3, chiude e apre! Destra 3, chiude e apre! 50! Destri! Attenzione! Attenzione! Sacchifica! Sinistra 2, stretta! Destra 1, sporca eh! Occhio! Destra 1! Vai! 70! Sinistri! Destra 4, taglia! E sinistra 5! E 50! 90! Destra 4! Sacchifica! Lascia la frena! 50! Occhio! Barriera in trattata sinistra! Bravo! Vai! Sinistra 4, meno! Meno! Sacchifica per destra e sinistra! Sacchifica destra e sinistra! E destra 4, apre sul dosso! Destra 4, apre sul dosso! 20 scende! Sinistra 4, meno taglia! E sinistra 4, ritarda molto! Chiude e taglia! Chiude e taglia! 50! Stai largo! Destra 3, più taglia! 100! Vai! 100! Sinistra 5, barriera! Entrata sinistra! Per destra 3, meno! Scorrevole! Lasciala! Destra 3, più lunga! Due tempi! Due tempi! 20! Sacchifica attenzione! Sinistra 3, chiude e apre! Sacchifica qua! Sinistra 3, chiude e apre! 20! E sinistra 3, meno meno mossa! Meno meno mossa! 30! Destra 3, meno! Chiude e apre! Chiude e apre! 40! Allo zip! Sinistra 3, più! Chiude e apre! Due tempi e gira! Gira e vai! Gira e vai! 30! Sacchifica! Destra 2, più! Destra 2, più! 20! E sinistra 3, meno meno! Siamo su fine! 10! Destra 2! 10! E sinistra 3, meno meno! Grazie a tutti.